Archiviata la sconfitta di La Mezzia, la San Cataldese si appresta ad affrontare la prossima partita per la quinta giornata del Gironei di Serie D. I Verdi Amaranto giocheranno domenica alle ore 15 tra le mura amiche del Valentino Mazzola contro la Cireale. Un avversario blasonato che banta trascorsi anche in Serie B, che punta a un campionato di vertice. Gara non facile per la squadra di Matteo Vullo, che a La Mezzia, contro la prima della classe, ha comunque dimostrato carattere e personalità. Il quadro degli incontri in programma, Catania-Castrovillari, Trapani-Cittanova, Licata-Locri, Santa Maria-Canicattì, Ragusa-Sant'Agata, Real-Aversa-La Mezzia, San Luca-Paternò, San Cataldese-Acireale, Vibbonese-Mariglianese. In eccellenza, domenica alle 15.30 la Nissa sarà impegnata a Favara dopo la prima vittoria stagionale in casa con la Parmonval. Negli ultimi giorni, dopo l'esonero dell'allenatore Tudisco, alla Profavara è arrivato un nuovo tecnico, Gaetano Catalano, che commenta così sulla pagina Facebook Grigentina il prossimo impegno contro la formazione biancoscudata. La Nissa ha cambiato una settimana fa allenatore e le persone che conosco, conosco anche abbastanza bene. È una squadra tosta, è una squadra che ha cambiato anche in modulo, da 4-3 è passata a 3-5-2. Insomma, sicuramente dopo la vittoria domenica, con il 4-0, sarà di nuovo appreso di nuovo quell'entusiasmo che la porta magari a venire qua con un periodo diverso. Invece noi dobbiamo stare veramente pronti, attenti, perché il passato è passato, bisogna cambiare un po' pagina e bisogna cambiare anche quello che è il nostro periodo di marcia. Intanto mi fa piacere di essere qua, in questa società importante, perché non vuol dire essere a porta nei bilettanti, però è una società abbastanza pronta, preparata, gente qualificata e professionista. Io credo che chiedo ai tifosi di starci vicino, perché secondo me piano piano possiamo togliereci delle soddisfazioni. Il quadro completo delle partite della quinta giornata, Cus Palermo Don Carlo, Castellammare Leon Fortese, Parmonval Casteldaccia, Acragas Oratorio Marineo, Enna Sciacca, Gela Resuttana, Profavara Nissa, Mazzarese Mazzara.